il mare a gaeta il mare a gaeta è come tutti i mari infiniti di vita e di morte un vecchio resta sul litorale stanco con la sua canna da pesca ammutolito al cospetto di così immenso mistero tra gli scogli le onde si rompono parlando del passato e del presente portando ecchi di sospiri di risate e di amori trascorsi in un gioco di ripetute maree io resto qui sorgnone a contemplarlo questo mare enigmatico e sorridente blu profondo come la vita